La scuola è pubblica e non si bocca, non riprenderemo con la lotta. La scuola è pubblica e non si bocca, non riprenderemo con la lotta. La scuola non ha colori, germini fuori, germini fuori. La scuola non ha colori, germini fuori, te ne devi andare. Germini fuori, te ne devi andare. La scuola non ha colori, te ne devi andare. La scuola non ha colori, germini fuori, germini fuori. La scuola non ha colori.